è scappato mi si distrugga tutto e non mi rompe sembra che nessuno mi rompa oggi e sto sempre lontano sto sempre a alta quota e ha detto è scappato Ma io sono ancora qui, non mi sono mosso Merda Andrò aeremo Dai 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 Vedere se c'è qualche altro bastardo che mi spara, no? Provate subito il ribelle, non fatelo scappare Buonasera Non mi spiace Non mi spiace E' la madonna che schivata però Tadam, siamo distrutto E' la madonna però Usando professionista per usare l'elicottero Infatti non distruggo Non distruggo altro per usare l'elicottero Dai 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 Ma che cazzo mi ha spaventato Dicca la... esquerda Ficcaccio, il bersaglio è ancora in libertà Trovatelo Andiamo Dai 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 No Ah Boh, mi è andata Non so che cazzo era Quello che Non so chi cazzo mi ha sparato Fide Fide, era circa 5 missili figa Non so che cazzo era Pure ero sicuro di aver Neutralizzato i semi di merda Perfetto, carro No, non è carro armato Merda Scappa, scappa Cazzo Niente carro armati Merda Oh Ma sono sicuro di aver distrutto tutto O almeno credo Sì, è facile Wow, questa zona sembra proprio cazzuta da distrugere, zio cane Eccolo uno di quei sem di merda Helicottero Merda, merda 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 No Ecco, ho ammazzato il cecchino e fregato l'elicottero Eccolo di merda Eccolo di checino e fregato l'elicottero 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 Merda Merda Cazzo Cazzo Un cecchino di merda Merda Figa Figa Morsi una m... Ecco Boom Ho vissuto un'elicottero con una mitraglietta, sono un grande, ui, vai. Fira, penso sia che è stato difficile questa zona zio cane. Ok, credo che sia meglio scappare. Carro armato, carro armato. No, non è carro armato, dannazione. Mettiamo lo ciclo. Mettiamo lo ciclo. oh merda mi sono bloccato merda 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 sta ancora a metà merda dei froci ancora sono ancora vivi che feroci che cazzo perché c'è uno in italiano? oh jet, nemico distrutto cavolo, fate distruggere se hanno sparato eh che cazzo torno proprio dove stanno loro andiamo a distruggere questo qua magari questo andiamo, ecco oh merda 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 purtroppo merda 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 y merda merda erica dirlo erica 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 Oh cazzo. Eh che cazzo, non c'era altro. Eh c'è arrivato un altro. Che cazzo. In questa volta credo di essere davvero morto. Che cazzo. Che cazzo, c'è un altro. Ah, dai escapa. Che cazzo. Che cazzo, che cazzo. Che cazzo. Grazie a tutti. Grazie. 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 Salve cittadini, l'onorevole generale di Ravello ha deciso di convertire Cava Grande Secunde in un monumento alla memoria di chi è morto per proteggere la nostra grande nazione dal terrorismo interno. E via un'altra base. Puff! Prima c'era e ora non c'è più. Oh madonna, fine se ne è stato difficile. Vediamo che ci sta qua. Oh, sorry. Eh, ancora vivo. Sorry. Oh, no, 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 no. No, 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 no. Un nemico. C'è nessuno in ascolto? Rispondete! Dove vi lascio ai miei amici ribelli lì? Che vi sistemano loro? Oh, non ci sta niente da distruggere qui. Dai. No, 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 no. stanno facendo perdere del tempo questi stronz stiamo eliminando un elicottero non ci sta niente intanto cerchiamo vai vai ah stardo ecco le altre paliacci che mi aspettano tutti morti questo qua non ci sta niente ando dritto alla base vai l'impio di altri rinforzi è stato approvato dovrebbero essere in posizione tra poco e se dovrei guardare dove sto andando la situazione è precipitata altri rinforzi in arrivo sento l'elicottero l'impio di altri rinforzi in arrivo sotto rinforzi di terra in arrivo alla vostra posizione rinforzi in arrivo rinforzi in arrivo finita un'seglie a giù attra